Parcheggi pieni e grande afflusso di fedeli fin dal mattino al cimitero maggiore di Padova, dove intere famiglie hanno salutato i propri cari scomparsi. Nonostante il tempo incerto e la pioggia del mattino, c'è chi ha portato i fiori per amici e parenti, chi ha voluto fare una preghiera, chi è venuto solo per salutare un amico. Parenti, abbiamo dei zii di mia moglie, alcuni amici che nessuno trova, che nessuno viene a pulire. Venuti a trovare mio padre, che è mancato molti anni fa, e i cari anche di mia moglie. È una mia amica che purtroppo pochi vengono a trovarla e allora quando posso vengo io. Sì. Era anche un po' in ordine. Certo, quello soprattutto. Nel pomeriggio la messa nella chiesa del cimitero maggiore celebrata dal vescovo Claudio Cipolla, che ha ricordato il rapporto tra i fedeli e i morti. Rivolgiamo questa preghiera di suffragio per i nostri defunti, ma sappiamo di essere coinvolti anche noi con le nostre fragilità, con le nostre domande attorno al mistero della morte. La cerimonia si è conclusa con la processione all'interno del cimitero e con il rito di benedizione delle tombe. Mio papà, mamma, sorelle e cognati. Da tanti anni? Sì, da tanti anni, ero piccolina quando sono venuta qua. Di conforto venire qui ogni tanto? Non c'è mai conforto quando si viene in questi luoghi. Come è tenuto il cimitero? Molto bene, direi, molto bene. È mio fratello. È mancato tanti anni fa? 18. Viene sempre, regolarmente lei? Sì, abbastanza spesso, sì. Dà un po' di conforto venire a trovarlo? Certo. E alla fine l'auspicio condivisibile che un domani ci sia anche chi penserà a noi. Speriamo che quando siamo morti noi qualcuno venga